Tutto ebbe inizio con la forgiatura delle armi. Tre furono date agli elfi, discesi anni orsono dal mondo di Koa. Sette ai nani, grandi minatori e costruttori della città di Sottorocca. E nove, nove furono dati agli iliard degli uomini, che più di ogni altra cosa bramano il potere. Perché con queste armi avrebbero esercitato la loro forza e la volontà di governare Esmerion. Ma tutti loro furono ingannati. Perché uno stronzo impugnò una lancia. Là, tra le strade del Feodo dei Cieli, nelle vicinanze di una miniera, Magnus, detto Danno, impugnò la sua lancia. Per menare tutti gli altri e in questa lancia riversò la sua crudeltà, la sua malvagità e la sua volontà di sopraffare ogni forma di vita. Una lancia per pestarli tutti. Tu non puoi passare. Magnus! Sono un servitore di Freyr e reggo il semulacro di Caterina. Il fuoco scuro non ti servirà a nulla. Una barriera mi protegge. Ritorna nell'ombra. Tu non puoi passare. Non, non, non! Ma che figata, te lo scrivo in faccia. Col pugnale è dura creder che ne sia uscito. Invoco la madre. Faccio quel che devo perché posso. Per il bene di tutti quanti, soprattutto i morti. Ma non è certo il momento di piangersi addosso, curer ogni ferita almeno finché posso. Così l'anima tua sarà, credimi, sana e salva tutto ciò perché io vivo ancora. Così senza rabbia. Sono sincero per davvero. Anche se hai cercato di farmi detonare e farmi a pezzi. E' ucciso anche un sacco di mani. Mentre morivano sorridevo pensando a questo momento. Che ora le tue ferite prendono un senso dopo ogni taglio, io lo giuro, ci penso a quando mi ritroveranno. E di colpo diranno, ah ma allora tu vivi ancora. Vai pure corri, io rimarrò qui un altro po'. Forse qualcuno poi verrà a salvarti, ma senza le gambe, voglio vedere come farai. O comunque hai dei buoni amici, o perlomeno li avevi. Ma ora perdo tempo e invece non ne abbiamo più. Dopo aver corso mentre faceva boom. E io correvo un sacco e tu mi davi un istante. Ma alla fine io vivo ancora. E credimi io vivo ancora. Ho ucciso tutti e io vivo ancora. Sto da Dio e vivo ancora. E mentre muori io vivo ancora. Vedrà il tuo spirito che vivo ancora. Vivo ancora. Vivo ancora. Gli avete visti, li avete visti, mentre salvano Magnus.